E non sopporto più le mappe chiuse, per favore! No, da killer non ci sono nuovi perk, ci saranno quando esce Dracula. I perk escono sempre con i nuovi killer, o i nuovi surf quando escono. C'è qualcuno che ha il perk delle casse, l'ho sentito, ma non c'è una cazzo di porta. Ah, ok, scusami. Si è seduto, era stanco, poverino. No, peccato. Voleva andare in moto. Ah, ok, è rimasto così. Ok. Era rimasto così anche da per terra. Mi sembra molto giusto, immagino adesso lo appendo e lo rivedo in quella stessa posizione. No, peccato. Ciao Remixer, buonasera. Come stai, caro? Stavo con uno nel locker? Quanto senso uso? 50% o 700 dpi? I can stay, I'll work. Thank you very much, Ned. Come si provano a rattare fortissimo? Ok, Wesker mi sa che è buggato col potere. Mi sa che hanno deciso di fare, ma sì. Dato che era divertente, rendiamo tutti i surf quando li prendi col potere che si bugghino. Ma non capisco dov'è però. Ma neanche voltare lo fixa. Ma loro vedono il bug, secondo me sì. Serata moto. Oddio, si era messa... Se non wiggle, non mi sa che stanno seduti. Perché per un attimo l'ho vista in faccia. DBD alle prezze con la patente. Il patentino, è il patentino questo. Mi sa che se non wiggle, rimangono in versione moto anche mentre ce li ho in braccio. Non appeso. A me il fastfall ti la rappiace con light, che dici? Ci può stare, ma... Non è un buonissimo perk. Sfortunatamente perché ti richiede di essere full vita. Se non ti richiedessero di essere full vita, sarebbe molto buono. Ma quella clausola lo nerfa veramente parecchio. Sì, ok. Al terzo è per forza che si buggano tutti così. L'hanno messo base kit, secondo me. Hanno detto, è troppo divertente questo bug, mettiamolo base kit. Spero che non wiggly perché vorrei vederlo di faccia. E niente, sta wiggling. Non farlo! Vabbè, ti odio. Però sì, sì, in un modo perfetto, c'è da dire, eh. Qualcuno è salito su... E qualcuno è sceso giù. Vabbè, loro sono esperti. Prossimo serve, Valentino Rossi. Sì, ma ti voglio prendere col potere perché ti voglio mandare in moto. Vai, motizzati pure tu. Niu! Ah, è qua. Niu! Ah! Ma è un bug? Qualcuno l'ha mai visto da altre parti? Wesker in qualche altro game che si bugavano sempre? O è tipo un bug della mappa in questo momento? Ah! Mi scusi, lei deve andare in moto. Non le hanno insegnato che deve andare in moto? Oh, bravo. Così si fa. Guarda poi come prende il via. È troppo divertente perché lo ferisci e quindi prende il via. Non wigglare, ti scongiuro. Non farlo. Tanto ti appendo lo stesso, non wigglare. Che palle che sei. Mamma mia. Allora, è tempo di andare in moto, signora Talita. Mi sa che non tutti usano Wesker adesso. Vabbè, ecco, capì, però. Fuck. Just accept your fate. Niente, non è tempo di andare in moto per la signora Talita. Fuck. Mi è stato. Ehi, ehi, ehi. Ehi, dove scappa? La moto dov'è? Ti ho prestato la moto e non la riporti? Che brutta persona che sei. Mamma mia. Dov'è la moto, eh? Donde sta il motorino? Questa sbarra glielo darò lo stesso. Vabbè, ho sbagliato la distanza. Non devo rompere. Che palle pure lui. Sono tutti promossi? No, per il momento no. Fanculo. Il cielo è sempre in cu... Eh, verde giorno per te. Azzurro. Te le faccio diventare le chiaffette. Vedi in moto, signore. Su. Oh, ahoi. Ahoi. No, con lo schiaffo non va in moto. Brutalita, vergognati. Minchia, quasi prendo il David. Andiamo a prendere il David, dai. David. David. Dove vai, David? E anche David si saluta. Mancano due gemmi. Non si li faranno insieme. Non mi è ancora successo il bug dei due geni. Ok, si è già lanciato. Un po' per resto, ma... Dai, non fai la merda. E ah, l'ho schiaffeggiato. Bastardo! Non me la lasciate da grabbare! Ormai l'abbiamo perso. Ho scoperto il giochino nuovo. Che è che mi mancherà da mettere sullo scurge, boh? Se non è che rimane quello che ho detto è successo la B. No, cambia un po'. Oh! Quella è ancora in motoretta! Uè, uè! Mi riporti la moto? La mia moto! Dov'è? Dammi la moto! Uno dei due. Chiunque. Rivolgo la mia moto! Che mappa del merda, comunque. Ok. Oh, l'avete visto? Si era nato in un seduto. No, Wigglare! Eh, niente, Wiggla. Non mi interessa di vincere. Voglio vedere uno atterrato che non Wiggla. Comunque, eccolo, l'ho detto Gigaratta, tra parentesi. Haha, motoretta! Uh-huh! C'è Iron Will, tra parentesi, perché non si sente. Se non Wiggli, ti lascio andare, Claudette. Guarda là che si intravede. Niente, animale. Ah! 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 Ti volevo lasciare uscire, Claudette. Cosa so... Ma è buggato Wesker, ogni volta che Titta col potere ti manda in moto. Senza casco, poi. No, non volevo schiaffeggiarla. Volevo grabbarla, perché gli ha dato lo schiaffo? Ah, non Wigglare, ti lascio andare. Perché la gente è stupida? Oh, lui l'ha capito. Guarda che lo salvo. Lo voglio alzare, però. Ah! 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 Non c'è quanto altre le devi droppare. You've really become quite an inconvenience for you. Ah! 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 Non miglare, non miglare, non miglare Dai! Che palle che sei, vabbè ti lascio andare lo stesso Ah, ancora in moto E non ti vedo se fai i gesti E lì che se ne va Vola! Vola in motoretta! Vai con la tua moto! Se ne va con la tua moto No, no, è la sua, ormai è diventata sua Ah, che bel giallo, che non bene No, ggs Pull you S-H Mi sa che loro non lo vedevano Sta sembrando impossibile tornare a partire da solo Sì, mi hanno già detto Anche io ne trovo dopo un bel po' E come la mia moto, se è proprio come lei Sgattaiolando sul cinquantino Gennara torna a Napoli Questi sono gli otto giganti Sette e mezzo Sono solo per permettere a Wesker di far la moto a tutti Va bene ragazzi, allora Ciao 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 Grazie a tutti.